Siamo tornati in pista. Buongiorno a tutti. Oggi giornata fantastica, sempre autodromo di Franciacorta. Io spero vivamente che questo video non si intitoli "Ho spaccato di nuovo, ho rotto il motore", perché in questo caso io cambierò sport e qui lo dico e lo negherò alla fine giornata, perché tanto settimana prossima sarò di nuovo in pista, finalmente a Lignano, con i test collettivi della X30. Oggi siamo tantissimi qui sotto la tenda GP. Abbiamo il team di Pietro, c'è il buon Gian, c'è qua il mio kart e poi altri GP, veramente un'armata blu, a parte uno che è verde, bellissimo tra l'altro. Giornata piena di cose da fare. Tra l'altro volevo farvi vedere l'organizzazione. Abbiamo anche Choco Drink, che dopo ruberò, e un sacco di snack di quali non faccio la pubblicità perché ovviamente non mi pagano. Veramente una giornata sarà secondo me piena di emozioni, spero per una volta positive. Niente, adesso c'è da fare una bella sezione e mezza di rodaggio. Sono andato a farmi cambiare il pistone, probabilmente ero magro, anche se non mi convince perché la carburazione dell'X30 è quella. Il rapporto è sempre quello dell'altra volta, ragazzi, il rapporto lì è giusto. Comunque magari verso la fine della giornata proverò ad allungare un po' e testare, vedere se effettivamente eravamo corti. Ragazzi, purtroppo ho già spaccato il kart. Andiamo a casa, è stata una bella giornata. Sto mettendo... no, non è vero, non è il mio. Quali sono gli obiettivi della giornata? In realtà non lo so. Settimana scorsa nel giro buono, che ci crediate o no è stato quello della grippata, perché ho grippato esattamente su dove l'Alfano fa finire il giro, ho fatto 53,4 che è un po' altino. Oggi cercherò di spingere un po' di più dopo il rodaggio e so che dico sempre che bisogna andare senza guardare troppo il tempo, però iniziare veramente a migliorare con questo go-kart. Bene ragazzi, il rodaggio finito dopo un po' di turni. L'ho fatto lungo per essere sicuro che sia tutto a posto e incrociamo le dita. Basta, voglio girare. E niente, adesso entriamo in pista. Le gomme sono quelle dell'altra volta. Ah, vi faccio vedere. Per chi non lo sapesse, nella Yamaha Italian Series si usano le Comet K2H, che sono... beh, non ho provate tanto, diciamo che non sono super grippose ma neanche una schifezza, sono delle gomme oneste. Ovviamente prendete il mio parere con le pinze, visto che le usate praticamente mezza volta. Qui, come detto, c'è il mio set di gomme nuove. Adesso col buon Antonio, che corre anche lui nella Junior, però Junior, abbiamo detto, io l'altra volta ho fatto 53 e 6. No, è 4. È 4, è vero. È 4 grippando, cioè io ho preso la linea ingrippata. Ho fatto 53 e 44. Che non è male. È male. È male, non è male per la prima volta. Oggi vorrei scendere sul 52 e mezzo. Abbiamo detto, se scendi, perché mancano ancora 3 turni, se scendi tra il 52 e mezzo e il 53 Sulla gomma nuova per l'ultimo turno, anche se la pista magari l'ultimo turno non sarà bellissima, ma almeno ce la proviamo. Nessuno ce lo può dire. Nessuno ci può fermare. Quindi adesso mezz'oretta ad aspettare, poi andiamo su per il primo turno insieme. E se ti becco provo a seguirti, anche se mi sa che non ce la farò. Sul rettilineo sì, perché c'ho il senior, ma nelle curve farò fatica. Vediamo se ti posso dare qualche dritta su qualche traiettoria. Dai, io provo a seguirti, senior.
alla fine ce l'abbiamo fatta, 52,99, quindi sono sceso sotto il muro del 53 secondi, lo so, di un niente. Quindi a questo punto, come avevo detto, avrei dovuto buttare su la gomma nuova, la Comet nuova, però sfiga vuole che ho avuto un contrattempo personale e non sono riuscito a fare gli ultimi 2 turni, quindi sarà per una prossima volta. Analizziamo però adesso questi 3 giri. Allora, come avrete sicuramente potuto notare, il mio kart è parecchio scivoloso, specialmente al posteriore. Questa tendenza la ha in quasi tutte le curve, anche quelle semplici, dove non bisogna fare altro che girare poco il volante e tenere giù il piede. Niente, a centro curva lui tende a scappare dietro. Questo, ragazzi, è esclusivamente perché, come sapete, io sono un amante del risparmio. No, non è vero. E giro ancora con la gomma del bidone, quella che ho trovato allonato lì, accantonata vicino a un bidone dell'immondizia che era pronta per essere buttata. Lo so, non andrebbe fatto, bisognerebbe di tanto in tanto provare con la gomma nuova, anche perché se si vuole davvero migliorare sul go-kart va bene usare la gomma usata, però ogni tanto veramente bisogna buttare su una gomma nuova, cercare di capire quali sono i limiti di quella gomma e migliorarsi nella guida di conseguenza. Anche perché se voi usate sempre solo la gomma usata, potete andare forti quanto volete, andare al limite teorico del mezzo con quella gomma, che può essere qui, e non sapere quanto effettivamente il kart possa andare forte, che con una gomma nuova può andare forte fino qui, ad esempio. Quindi un pilota che ha sempre usato gomma usata, quando metterà la gomma nuova, non arriverà a guidare qui, ma arriverà a guidare qui, anche con la gomma nuova, perché non sa che effettivamente la gomma nuova può darvi tanto grip in più e quindi voi non avrete mai la confidenza di spingere così in avanti la vostra guida, benché siate supportati da un grip veramente elevato dato dalla gomma nuova. Questa che avevo su non era una gomma usatina, era proprio una schifezza, tant'è che ci ho girato su 3 volte e non si consumava neanche più, la mescola era veramente quasi cristallizzata, non andava più, non ne ha più. Tuttavia questa era la mia seconda volta su questo go-kart e ci sono ancora tante cose che devo capire, tante cose che devo imparare. Devo ancora, ad esempio, sviluppare tanti automatismi nella mia testa e prendere ancora confidenza con le dinamiche del nuovo mezzo. E quindi ho pensato che forse non ne valeva veramente la pena di prendere e buttare 200 euro per una giornata di test anche molto fredda mettendo su una gomma performante. Una delle cose che mi sono veramente accorto però guidando questo go-kart è l'importanza di avere una gomma buona sul kart monomarcia. E voi direte, grazie al cavolo Gabriele, lo sappiamo che una gomma buona ti darà più performance. Certo, la gomma è importantissima, però una di quelle cose che ho notato è che a differenza del KZ, dove il divario tra non dico una gomma nuova, ma una gomma usata tanto e una meno usata, era più piccola, nel monomarcia questa differenza diventa enorme. Questa affermazione è in base alle mie esperienze personali. E questo perché questa registrazione che sto facendo adesso, che state vedendo, l'ho fatta ben dopo questa uscita a Franciacorta. Infatti sono andato già altre 2 volte. Una allonato, sempre con sta gommaccia qua, e la seconda sono andato a Lignano a fare i test collettivi Yame, dove all'inizio sono partito con una gomma Vega Blu abbastanza buona e già lì ho notato una differenza importante anche se non fosse nuova, cioè una Vega Blu usata che dovrebbe essere più lenta di una Comet usata era comunque molto più veloce rispetto alla gomma che ho qua su nel video. Poi invece con la gomma nuova vabbè, ma queste sono tutte altre considerazioni che faremo nei video che usciranno in seguito, che ho già registrato e che adesso monterò. Vi posso dire che tutti gli errori che vedete nel video, quindi come il sovrasterzo a centro curva, l'applicazione veramente lenta dell'acceleratore in uscita dai tornanti o le frenate veramente anticipate sono magicamente, automaticamente scomparse o comunque molto diminuite appena ho messo sulla gomma nuova. Ma come detto, tutto ciò sarà argomento dei video futuri, quindi se non volete perderveli iscrivetevi al canale attivando la campanellina delle notifiche, in modo che se YouTube vuole ogni tanto vi mandi una notifica quando pubblico un nuovo video e non 10 giorni dopo, ma soprattutto lasciate un like e lasciate un commento. Come al solito ci tengo a ringraziare veramente tantissimo tutti i miei iscritti al canale Patreon che mi danno veramente una mano immensa a supportare questo progetto e a permettervi di portarvi questi video. È un ringraziamento davvero di cuore speciale perché dove ormai in un mondo in cui l'intrattenimento viene dato per scontato, gratuito, e io reputo che molte cose debbano essere gratuite, con il vostro piccolo contributo dimostrate veramente un grande rispetto per tutto il lavoro che ci sta dietro questi video. Quindi grazie ancora. E se voi che non siete ancora iscritti al mio canale Patreon e avete voglia di supportarmi, vi lascio qua il link in descrizione con una cifra veramente stupida
potete darmi una grande mano a portarvi più video in pista. Comunque, grazie veramente a tutti per aver guardato questo video. Noi ci vediamo al prossimo video che sarà nel Tempio dei Grandi, al South Garda Karting di Lonato.